Musica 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 A Reggio Emilia A noi ci porto bene Perugia con il dottorio Tutto bene Bravo Cecco Bravo Cecco Dai dai A le spalle ci sono Cos'è I santi e il pachinino Bravo Munda Bravi Dai dai Poi in luogo Ragazzi dai cecco Vai cecco Vai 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 Dai toro Dai toro Viroce Bravo Dai da vai Ancora Dai cecco Bravo Tagli Ragazzi Tagli Atienza Angelo tra O drop weak Bang Le andiamo cecco andiamo ciuffa andiamo ciuffa grazie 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 Cicco vai cecco vai cecco vai cecco è che buona via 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 Sì, sì, allora Vai, aiutati Vai, andiamo Andiamo, andiamo, Ico Vai, andiamo Andiamo Grazie. E' tutta la notte che si sente, o... Ballando sul letto. Sì, sì, sul letto, su tutto il mondo. Andava in giro per la ragazza. Esatto. C'aveva il clima in mezzo alle chiappe, o... A letto se vuole. Un po' troppo... Un po' troppo vicino. Andiamo, andiamo, Leo. Dai che esce. Vai, Nico. Un po' troppo vicino. Bravo, Cecco. Vai, Nico. Duro. E' buona! E' buona! Bravo, Cecco. Lascia andare, Lory. Bravo, Lory. Bravo, Lory. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Bravo, Cecco. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Apri. Andiamo, andiamo. Buono, lascia andare, lascia andare. Buono, Flavio. Bravo, Cecco. Un po' troppo vicino a parte. Lo com' Niolo. Un po' troppo vicino ad essere cubi. Io ero! Cazze in Represso. La viola! Venga, la viola! Ora non rasce nellelde. Grazie a tutti. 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 a tutti.